amare luccica l'astro d'argento, l'acido lordo prospero il verbo con amare luccica. Se io fossi San Gennaro non sarei così leggero, con i miei napoletani io mi incazzerei davvero, come l'oste che fa i conti dopo tanto fallimento, senza troppi complimenti sarei cinico e violento. Vorrei dire al costruttore del centro direzionale che ci può solo pisciare perché ha fatto un urinale, grattacieli di dolore, un infarto nella storia, forse è solo un costruttore che ha perduto la memoria. Nei meandri dei quartieri di Madonne e di Sirene, paraboliche d'antenne sono aghi nelle vene, e nei vicoli dei chiostri di pastori e vecchi santi, le finestre anodizzate sono schiaffi ai monumenti. È come sputare in faccia ai D'Angiò, agli Aragona, cancellare via le tracce di una Napoli padrona. È lo sforzo di cagare dell'ignobile pappone sulle perle date ai porci da Don Carlo di Borbone. Perciò che mi accaloro coi politici nascosti, perché solamente loro sono i veri camorristi, a cui Napoli da sempre ha pagato la tangente e qualcuno l'ha incassata con il sangue della gente. E per certi culi grossi il traguardo è una poltrona, e per noi poveri fessi basta solo un Maradona. E il miracolo richiesto di quel sangue rosso chiaro lo sa solo Gesù Cristo, che quel sangue è sangue amaro. Lo sa il Cristo che è velato di vergogna e di mistero da quel nobile alchimista, principe di San Severo. E con lui lo sa Virgilio, il sincero San Nazaro, Giambattista della Porta, che il colpevole è il denaro. E nessuno dice basta per il culto della festa, e di Napoli che resta sotto gli occhi del turista. Via i vecchi marciapiedi che hanno raccontato molto, pietre laviche e lastruni, seppelliamoli d'asfalto. L'appalto. Ma non posso più accettare l'etichetta provinciale, è una Napoli che ruba in ogni telegiornale, di una Napoli che puzza di ragù di malavita, di spaghetti cocaina e di pizza margherita, di una Napoli abusiva, paradiso artificiale, con il sogno ricorrente di fuggire, di emigrare, e di un popolo che a scuola ha creato nuovi corsi e la cattedra che insegna qual è l'arte di arrangiarsi. Io non posso più accettare l'etichetta di terrone e il proverbio che ogni figlio è un bello scarrafone, e mi rode che forcella è la caspa del furbone che ti scambia con il pacco uno stereo col mattone. Se io fossi San Gennaro giuro che vomiterei la mia rabbia dal Vesuvio, farei peggio di Pompei. E poiché ci ho preso gusto con la scusa del santone, io ritengo che sia giusto fare pure qualche nome. Chiederei a Pino Daniele che fine ha fatto terra mia. Siamo lazzari felici, quando io vado con drigli. Napoli è una carta sporca, Napoli è mille paure, ma per chi sti vigenir, sono passata sti creature. Da Pontano a Paisiello, Giulio Cesare Cortese, da Basilia a Todonno Petito, fino a Benedetto Croce, da Di Giacomo a Viviani, poi Caruso, poi Parisi, da Totò a De Filippo, fino a Massimo Troisi. C'è passato Genovesi e Leopardi con orgoglio, la romantica Matilde e il mattino di Scarfoglio, Filangieri, Cardarelli, tutto l'oro di Marotta. C'è passata la Madonna che ora vivi a Piedigrotta, un Luciano De Crescenzo, Bella Vista di Milano, e Sofia che da Pozzuoli oggi parla americano, un Roberto De Simone che le ha preso pure il cuore, ora cerca di sfruttarla Federico Salvatore. Ma non posso tollerare
chi si arroga poi il diritto di cambiare e trasformare tutto ciò che è stato fatto, di chi vuol tagliare la corda con la vecchia tradizione, di chi ha messo nella merda la cultura e la canzone. Io non posso sopportare che un signore nato a Foggia porta Napoli nel mondo e la stampa lo incoraggia, e che il critico ha concesso al neomelodico l'evento di buttare in fondo al cesso Napoli del Novecento. Perché ancora io ci credo e mi incazzo, ve lo giuro, che Posillipo e Toledo li divide un vecchio muro, come quello di Berlino che ci spacca in due metà. Uno è figlio e Buchino e l'altro è figlio di papà. Se io fossi San Gennaro giuro che mi vestirei Pulcinella, Che Guevara e dal cielo scenderei, per gridare alla mia gente tutto ciò che mi fa male e finire da innocente pure io a Poggio Reale. Perché come Gennarino sono vecchio in fondo al cuore, la speranza di Ervolino può lenire il mio dolore. Io ho capito che la vita è solo un viaggio di ritorno, che domani è già finito e che ieri è un nuovo giorno. Sembra un gioco di parole, ma mi sento più sicuro coi progetti del passato e i ricordi del futuro. E alla fine del mio viaggio chiedo a Napoli perdono. Si cercato con coraggio di tempo di restare, e si licenza ma sono pigliato, non mi chiamata scrianzata. Si racconta che Re Ruggero, primo re normanno vero, dava sfogo al deretano nel castello Capuano. Correggiava a tutte le ore Re Tancredi il successore, mentre invece Re Guglielmo e faceva Castiel Sant'Elmo. Federico II di Svevia al suo petto diede gloria, tratto bene la materia con la legge cacatoria. La scorreggia se pur goppa si distingue dalla loppa, e la loppa viene tradotta con mano pirata senza botta. Ogni principe reale introduce un proprio stile. Per esempio Re Corrado ne faceva un po' inclinato, scorreggiava Re Manfredi sollevandosi sui piedi, mentre invece Carlo d'Angio gli faceva un goppo con mo. Carlo II detto lo zoppo scorreggiava solo al galoppo, mentre invece Re Roberto le faceva a culo aperto. Ma la storia non ci inganna, sotto il regno di Giovanna, e ci dice che la regina faceva bene da prima mattina. Con l'avvento di Durazzo la scorreggia cambia mazzo, si profuma di cacao con il regno di Ladislao. Torna al trono la Giovanna e l'odore sa di panna, e con Renato di Lorena nasce tubile dalla marena. Con l'avvento di Aragone la scorreggia va in bottrone, perché i piedi aragonesi sono piedi di più cortesi, e la corte prediletta preferisce l'etichetta, e per farne poco abuso i nobili e s'appilavano o pertuso. E vero. Carlo d'Austria detto il bello scorreggiava con l'ombrello, mentre invece Re Filippo le faceva con l'inghippo. Disse al popolo in sommossa: per il peto c'è la tassa, ed il re per sé il cappello con ubide de masaniello. Dopo anni di viceregno la scorreggia lascia il segno, ma poi arriva Carlo III e diventa un vero scherzo. Si scorreggia all'aria aperta nella reggia di Caserta, con il duca e col visconte. Qui, oh, ah, dinda reggia e capimonte. Sa
tale altro non rinnasca.